Beata Madre della Vergine Maria, Nostra Signora, moglie del giusto e buon San Gioacchino, e patrona della famiglia, a te affido con fiducia i miei figli. Benedicili, o dolce Sant'Anna, misericordiosa e buona, e accoglili sotto il tuo manto. Rendili brave persone, abbi compassione di loro, aiutali nel loro cammino, liberali da tanti mali che ci circondano. E circondali di cure materne, in modo che siano sempre sani, felici e godano di benessere. Proteggi e aiuta i miei figli, che non soffrano di dolore o malattia, che non passino attraverso la sofferenza e la sventura, e che non manchi loro ciò che è necessario. Favoriscili, in modo che possano realizzare i loro sogni e raggiungere gli obiettivi che si sono prefissati. Che non manchi il nutrimento dell'anima e del corpo. Metto nelle tue mani i loro bisogni temporanei, così come la loro salvezza eterna. Dona loro la tua gentilezza e il tuo amore quando sono tristi. Non lasciare che la loro fede e il loro spirito svaniscano. Metti buoni pensieri nella loro mente e nel loro cuore, buone attitudini. Sant'Anna, confidando nella tua generosità e gentilezza, oggi voglio soprattutto chiederti aiuto per uno dei miei figli in particolare, che ora sta attraversando momenti difficili. Vi chiedo di portare i suoi problemi e bisogni davanti alla Santa Famiglia, davanti a Gesù, Maria e Giuseppe, affinché gli rendano la loro santa assistenza e concedano il suo favore. Sant'Anna, non permettere che mio figlio continui a soffrire. Intercedete presso la tua Santissima Figlia Maria e il tuo gloriosissimo nipote Gesù, affinché possano togliere da lui ogni fardello e tribolazione e presto riceva tutto l'aiuto di cui ha bisogno. Sant'Anna, tu che eri specchio della pazienza, donami la virtù di soffrire con pazienza e amore per il bene dei miei figli e nipoti. Voglio chiedervi, anche per tutti i bambini e i giovani del mondo, soprattutto i più poveri e abbandonati, fate trovare loro, nel cuore Immacolato di tua figlia e nel Sacro Cuore del Buon Gesù, il rifugio, l'aiuto e la protezione di cui hanno bisogno. Oh gentile Santa, per tutto l'amore che hai avuto per la tua sacra famiglia, non farci mai mancare l'armonia e la felicità e fa che possiamo godere del benessere fisico e spirituale. Insegnaci tutti ad amare Dio sopra ogni cosa, come hai insegnato alla tua figlia purissima, l'Immacolata Vergine Maria. Facci vivere secondo la volontà di Dio e che dopo questa vita possiamo trovare la beatitudine nell'altra, riunendoci a te nella gloria per tutta l'eternità. Così sia. Preghiera per la famiglia. La mia famiglia, cara Sant'Anna, è il cuore della mia vita, è la mia piccola chiesa. Prenditi cura di lei, proteggila da ogni pericolo fisico e spirituale. La vostra famiglia sia per noi un esempio di vita. Che crescano tra noi l'accoglienza, il dialogo, l'aiuto reciproco e l'amore profondo. Se la mia famiglia è lacerata dalla separazione e dal male, sii per noi un cammino di speranza e di riconciliazione. Sant'Anna, moglie, madre e nonna, benedici tutti i membri della mia famiglia. Mantienici fedeli nell'amore del Signore. Rendici attenti ai bisogni delle altre famiglie e proteggili. Amen. Supplica. Guarda con amore i nostri figli e nipoti, i tesori che il cielo ci ha donato. Proteggili lungo tutto il loro cammino, dalla culla fino all'età matura. Con il tuo potente patrocinio, scaccia via ogni pericolo e male che possa minacciare la loro integrità fisica e spirituale. Custodisci il loro cuore dai sentimenti nocivi e guardali sulla via della verità e della giustizia. Accompagnali nelle scelte della vita, che possano fare sempre la volontà di Dio. Rendili forti di fede e pronti a testimoniare l'amore di Cristo, che il loro esempio possa illuminare chi li circonda. Sant'Anna, insegnaci ad essere genitori e nonni premurosi, capaci di comprendere e ascoltare i nostri piccoli. Aiutaci a trasmettere loro i valori cristiani,
che possano crescere nella sapienza e nella grazia del Signore. Ti affidiamo ogni momento della loro esistenza, le gioie e le fatiche, le speranze e le delusioni. Sia tu a vegliare su di loro, a confortarli nelle prove, a guidarli lungo il sentiero della pace. Fa che con il tuo aiuto e la tua intercessione possano raggiungere la pienezza della vita in Cristo. E quando il tempo della loro chiamata celeste arriverà, accoglili tra le braccia della Madre di Dio, perché possano contemplare il volto di Dio per l'eternità. Santa Anna, accogli la nostra preghiera e proteggi con amore i nostri figli e nipoti. Così sia. Amen.